L'algarismo e l'italiano Ma voglio dire di parla di me Dì in un'epoca a scommerci che io comprengo che 8 lingui, 2 la spalla, B un pochi B un pochi male L'algarismo e l'italiano L'altro io comprengo e mi fa scomprendere All'altro giorno nel polto è entrato in un giapponese E mi ha fatto un papè a scena, una stradaria Ma mi ha posato in ditta la vera C'era passata civica Mi ha posato in ditta, io parlavo all'algarismo Ma se non mi comprenava, mi ha posato in ditta Gli anni, l'italiano del polto è accostato L'algarismo ha detto ecco, voi compresa Io sono contento per tu E tu e io mi ha detto Ecco voi compresa Ecco adesso vabbè Andiamo avanti Diamo che io sinceramente A parte del mondo è mici Il mondo è mici E' anche il mondo che è tutta montare Tutto è difficile Io mi arrangi e faccio avanti Perché a parte del mondo in alto O dell'audi marretta o dell'audi maschera Per loro è tutto facile Ma, ricco, ripeto, io faccio avanti Ma raccanti, ma raccanti Ma raccanti Poi, poco arriverà Al 95 In bicicletta Per sentare la gente Poco è andato a provare L'audi marretta E infatti a voi Lo so mio mio Di contribuire A fare un'associazione Ecco che è iniziata L'aggruppazione Dei volontariati Dei cantori e musicisti Della lì Sono proprio Ancarregati També Dei raggruppare Cantori Cantanti Musicisti Musici E Se il caso Di avanti Sempre per fare Conserci Ad amore della lingua E També per beneficenza I piccoli temi Anastri Per associazioni Raconasciute E